Tutte le prime gemme erano casa di un nostro amico, dove il barista era un nostro amico Quello che ti staccava il biglietto che manco c'era ma che ti faceva entrare un proto ingresso Era lui Io ho fatto le mie prime mixate lì e ce l'avevo 13 anni Un semolo di culo con il medaglione dei fabblichiani Ti caghi, altro che Altro che gang style pop dal ghetto Cazzo, ho finalmente degli amici E sono tutti più grandi di me Grazie per la visione